Ciao amici, oggi l'ha conto la faffellina quando diventa brugo. C'era un fiore che era uscito un brugo e poi mangiava tante. Dal fiore che era uscito un brugo? No, dell'uovo e poi diventa cresce cresce e poi rome e poi rome tantissimo e poi diventa faffella. In vita, in vita tanti amici, la rubetola, il grillo, la cavalletta gigante, il grillo e la cucinella. E poi vola nel prano e mangia poi i fiori e poi fa un altro uovo e poi finisce.